Siamo inizia da una e due. Di là da solo? Naturale, non lo avete fatto bene. Lo posso mettere di là? Come vuole lei? E' che fa dentro? Sembra, sembra. Non so, qua. Mi isolate, non è manco giusto. Fai di muncerno a col cavo quando siete qui. Quando devo entrare? Giovanni. Servo tempo fa, d'inciana piazza, gridava il Cristo in cruce e ci dicia. Cristo l'uomo e pagioni mi sciapazza, mi getta come un cani della via. Si piglia tutto bulla su manazza, manco la vita mia, dici che è mia. Distruggila, Gesù, sta malarazza. Distruggila, Gesù, fa lupi mia, fa lupi mia. Conce la mia, ti la menzina, ne piazza, spectrum, piciazza, il dabingà, sinì la вроде di terra, si ti la menzi, ma ne piazza, sinì la menzi, che rules fa lupi mia, sinì la forma din c Parece. E allora Cristo cruce e me rispondi di chi si sono spezzati lì d'ombranza, chi vuole la giustizia si la passa. C'è ormai che un nudo la farà pittiglia, c'è ormai che un nudo la farà pittiglia. Chi lamenti, ma che chi lamenti, chi chi ha rubato su e tira fuori i denti. Chi lamenti, ma che chi lamenti, chi chi ha rubato su e tira fuori i denti. Chi lamenti, ma che chi lamenti, chi chi ha rubato su e tira fuori i denti. Chi lamenti, ma che chi lamenti, chi chi ha rubato su e tira fuori i denti. La maglietta e la burra.